Buona serata Fammi un complimento Fammi un complimento Un complimento a Felice Questa serena mi ha fatto tanto per me Un complimento a Cana Passate, buona serata Grazie, grazie Camilla 20 anni questa volta Guarda, guarda, guarda I tuoi amici come si sono gonciati Siamo noi Amici, per il lavoro è amico